coltivare se stesso. Una stagione strepitosa, quella 2022-2023, della rassegna Teatro Musica, organizzata dall'Allegra Ribalta a Murano Calabro, che per i suoi 30 anni di attività artistica ha voluto organizzare un cartellone ricco e di qualità. Dopo i big della risata come Giovanni Cacioppo, i Ditelo Voi, Tiziana Foschi ed il grandissimo Gio di Tonno, Ciliegina sulla torta è la commedia che vede impegnati i padroni di casa, la compagnia Allegra Ribalta in Nu ministro miezza e guai, dell'indimenticabile Edoardo Scarpetta. Quest'anno io sono davvero felice di essere presente qui e festeggiare questo trentennale con loro. Mi hanno raccontato che loro hanno già presentato questa commedia 30 anni fa, quando è nata l'Allegra Ribalta, ed è stata una sfida, anche perché non è una commedia semplice, è una farsa un po' complessa per anche la mole di gente che si trova sul palcoscenico, e anche dover gestire delle persone che per la prima volta stanno sul palcoscenico. A chiudere in bellezza la festa per il trentennale della compagnia teatrale sarà Maria Bolignano, celebre volto di Made in Sud in Gli uomini però sanno parcheggiare. Noi siamo veramente molto molto soddisfatti. Sai, quando si dice stanchi ma felici è proprio così, ma questa stagione è stata brillante, brillante sotto tutti i punti di vista. Per noi era molto importante, perché noi con questa stagione abbiamo festeggiato il nostro trentennale. Anche questa è una commedia volutamente riproposta quest'anno, perché è stata una delle prime ad essere proposta da noi 30 anni fa. Ed era importante per noi chiudere, insomma, con questo appuntamento importante. Noi andremo in replica il 2 e poi la rassegna Teatro Musica stagione 2022-2023 si chiuderà il 23 aprile con il super spettacolo di Maria Bolignano. Ma siamo pronti per ricominciare il prossimo anno con tante tante belle sorprese. Noi non vediamo l'ora di riprendere, stiamo per finire ma ci stiamo già attivando per ricominciare, per andare avanti, e speriamo che ci saranno tante altre belle serate da trascorrere insieme.